Tu, la notte, io, il giorno, tu, la notte, io, il giorno. Tu, la notte, io, il giorno, tu, con le tue stelle e la luna silenziosa, io, con le mie nuvole ed il sole appagliante. Tu, che conosci la prezza della sera, ed io, che rincorro il vento caldo fino a quando giunge il tramonto. I rami divengono mani tiepide che si intrecciano appassionate. Le foglie sono sospiri nascosti, le stelle diventano occhi di brace e le nuvole un lenzuolo che scopre la nudità. La luna e il sole sono due amanti rapidi e fugaci, e non siamo più io e te, siamo noi, fusi insieme nella completezza della luce fioca. So cosa significa amore quando il giorno muore. Muore.